Dove ci porti Bebby? Andiamo un po' sul fiume Per far schiambare un po' i leoni E' il compagno di cui da ottomale Sempre Lo mettiamo il tramonto, lo sciamo? Sta già tramontando il sole, non so Ma tanto ci mettiamo 5 minuti su E' chi ci fa neanche ci voglia Ma guarda com'è qui di Bebby Beh che l'ha venito qui Ma accendi la storia Tecnologia lì è Aspetta perchè questa non è niente Questa è per quando devo scaricare le nere Questa è la vera svolata Perché il mio vicino magico mi ha regalato La telecamera sotto per andare a scaricare E' una delle cose più geniali Non devi scendere e risalire e guardare Scendere e risalire e guardare In due maroni Questo è proprio lusso Questo è proprio Milano Marittima Beh il cielo è spettacolare Eh il cielo Te l'ho detto Andare a guardare il tramonto Perchè il cielo è spettacolo Uh c'è un trattore E adesso Mi metto qua Cigarro nuovo Riegas Fai com'eggi Fagli vedere chi comanda Accelera Però lui è più grande di noi Io sono poco bulla Soprattutto mentre ne si guida Io ho più compagni Così il zio non ci vado Mi spiace Se voglio tutto qui Aspetta aspetta Mi sa che Mi fa passare il bro Bella Ma fagli il simbolo alieno Grazie No niente simbolismo Grazie Dio Io sono l'aniela La queen aliena Mi adoro Stai frenando? Si Venite qui che ho accolto il costume La prima volta Siamo arrivati Si Chiamati un paio di cani Sì Che sacca E' molto bello E' molto bello Mordito Siamo al fiume bro Con baby Prendilo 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 Luna Prendilo Dai Prendilo Il cielo è spettacolo Mi apriresti l'acqua per favore Questo che cos'è? Cosa? Questo? Non lo so Io non ce l'ho Non lo so cos'è Cane alieno Eh non si vede niente come sempre Regas Cosa fai? Sta col tubo dell'acqua Fai come il Diana Jones? Hai visto come si fa? Te l'ho fatto vedere Che? Che devi fare così No Non te l'ho fatto vedere No Per togliere l'acqua No Tu lo metti così Stai tagando Stai tagando Devi fare il come collazzo Si svuota Tanto il pavimento ha già da rifare No non mi fa più i piani maledetti Ma sei bellissima Lo scrolliamo un po' Lo sboccioliamo un po' Il prossimamente è full timer Daniella Ma Ma Noia Andiamo a mangiare va No Pianto fino adesso con le cipolle Con i cucini Berti stasera Pasta e patate Un po' piccante Ti hanno fatto il carico scarico Piangi? Si Le cipolle ne hanno commossa Mi ha fatto una Perchè Questa è una No No Se lo guarda Bisogna mantenere giù Se lo guarda Tutto Tu puoi filmare il uniforme? Che fame così è meglio pasta e patate yeah tutti a tavola buon appetito buon appetito